In aeroporto ragazzi, cavo come al solito qualcosa deve trovare a fare e va a suonare il pianoforte come se fosse una pianista Ma io sono a casa Anche non ho pianista, sono male E' divertente, posso fare happy birthday to you? Stiamo per partire Tira un vento Scopri di bene Ci sei? Questa zonnacchiella? Sto pure da di da qua I guanti ce l'ho in tasca credo mia La mia tasca Vabbè ormai arriviamo su Oh ragazzi Che freddo Vento, venti Vento, venti La mia tasca è la mia tasca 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 Sto vedere che figo Ragazzi è fantastico La mia tasca è la mia tasca Guarda, guarda bene Oh Oddio Come va? Tutto a posto? Ma cosa da fare in Spagna? Mangiare ciurros Buona Ma i suorros So finiti? Adè Mangiare ci questi Ma andiamo a prenderli Ma andiamo a prenderli I pettori Vado a prenderli Vado a vedere I più grandi Ma prendiamo quelli grandi Ecco Andiamo quello grande E vai Grandi però non grandissimi E anche la cioccolata Hai visto? Ma non dà un piccio a zia Rennie Ma che stai a fare? Vai Non lo so Dopo mangiato andiamo a comprare i regalini Il museo del jamon Vuol dire del prosciutto Del maiale La c'è ruido Mi l'hai detto tu Puoi farmi muore Mucho ruido C'è la televisione Ma dov'hai? Ma dov'hai? Agua Alla Puerta del sol Puerta di non vedere se viene quella con i rosmarini Ragazzi noi adesso giriamo un po' la città di Madrid Vediamo le bellezze che ci sono Seguiteci Sì Sì Volar con il viento e sentire che si parà il tempo Pintare il momento e le nuove si persiguendo Saber cantare, passarlo bene e per le calles si quer Volar con il viento e sentire che si parà il tempo Sentire che si parà il tempo Deja lo malo para de pensar que podría haber sido y empieza ya Ver que il futuro sta, la mano a tu porta, así que aprovecha Haz como yo y di, lo quiero más, quiero más Es como quiero ser, nada más, nada más De un minuto que perder Volar con il viento e sentire che si parà il tempo Pintare il momento e le nuove si persiguendo Saber cantare, passarlo bene e per le calles si quer Volar con il viento e sentire che si parà il tempo Y ver como las casas quedan atrás Desenfocato ya Los arboles nos pasan alrededor Quiero más, quiero más, ni un minuto que perder Volar con il viento e sentire che si parà il tempo Pintare il momento e le nuove si persiguendo Saber cantare, passarlo bene e per le calles si quer Volar con il viento e sentire che si parà il tempo Ssshh ragazzi, silenzio, si entra in biblioteca Però si deve parlare piano eh Mamma guarda lì Siamo qua Ieri era uno scherzo Figuro Io sto vestita molto bene Prima di lui L recomandare C'err il приехخ Non vi sono osculas Perché mi metto a piangere Perché sono che li parlano C'err il�� Bora anche guarda Eh Non è lì Possibile Molto Lei Si Mi ha detto Grazie a tutti. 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 Palazzo Reale questo, di Madrid. Grazie a tutti. Guarda voi che state dentro. Siamo entrati al Palazzo Reale. Vediamo come vivono questi reali, come vivevano. Sì, adesso dobbiamo entrare. Eccolo qua. Wow! Si entra da lì, che meraviglia. E' bellissima. E' bellissima. E' bellissima. E' bellissima. E' bellissima. Siamo dentro la regia, il castello del re e la reggina di Carlo III. E' bellissima. E' bellissima. Eh, guardate qua. Ma tu preferisci Carlo I o Carlo che non esiste? Nessuno. Ah, Carlo che non esiste. è divertente però ci sono delle corde eh sì, non possiamo attraversare e invece gli altri quando non c'era ah così abbiamo finito abbiamo finito il tour dentro il palazzo reale io volevo che ero finito ah ma gli è piaciuto? vero? non me l'aspettavo veramente che volevo sedere mamma che puzza eh ma è brucia però è bruciato eccolo qua mercato di San Miguel chiedo cado in San Miguel l'asamaior ecco e Avo se ne vuole già andare un po di felicità allora la prossima vacanza ci vado da sola guarda la polizia a cavallo ci vuole va causando impressione cada dia quando levanta brilla come il sole vestido de seda calienta a mio corazon come in una novela In la televisione Me acerco a ti Bailemos, juguemos Acercate Perché mi cintura Necesita tu ayuda Non la tengo en le vieno E non la posso controllare Creo che mi cintura Choca con mi cultura Tropezo con la arena Ya no me puedo controllare Y bajando, bajando Olvidando, mirando Che estoy bailando, bailando E si hasta el amanecer Perché mi cintura Necesita tu ayuda Non la tengo en las vienas Voy a aprender a controllare Mi cintura Il viaggio è finito, ti è piaciuto? Si Ti sei divertita? Ti sei divertita? Tantissimo E Madrid ti è piaciuta? Si Adesso però io non vedo l'ora di togliermi in questi campi Solamente perché voglio sentire la mia voce Perché io adesso la sento Comunque tra 4 mesi andiamo a Lisbona Quindi ritorneremo 4 mesi Sull'aereo 4 mesi E beh a giugno Ripartiamo a giugno ragazzi Così ragazzi sono tantissimi 4 mesi Eh però devi finire la scuola ormai Iscrivetevi al canale Gli cittadini a cambaricina Per non perdermi il nostro video Così vi arriveranno Le notifiche Ciao raga E lasciate like E fatene Guardate questo video Guardatelo Guardatelo Ciao Ciao Aspettate ragazzi Non chiudete Ci sono anche delle foto Si ecco Ve le facciamo vedere Ciao Grazie Grazie